Vola, Sinin. Eivor, benvenuta. Bevi con me questa delizia dorata. Ce l'hai fatta. Vieni, beviamo qualcosa. Sei in vantaggio di qualche corno? Ma sono ancora sano. Dimmi se il mio amico ha apprezzato il suo calice. Ha altro a cui pensare. Al tuo compagno Ulf, per esempio. È morto proteggendo i trocchi che ha rubato ad Altan. Ulf. Povero Ulf. Doveva tenere a freno la lingua, ma era una belle. Halfdan è sempre stato così collerico? No. Ma ora ricchezza e gloria lo hanno trasformato. Non è più l'uomo di un tempo. Le lodi degli scaldi e il bagliore dell'argento possono confondere anche i migliori. Era così fiero nei tempi che furono, ma non ha più quella fermezza. È diffidente, rimugina ed esita. Che posto è questo? Mi aspettavo un'armata pronta alla guerra. Fu il nostro primo campo in Northumbria. Giunsi qui con Halfdan e i suoi fratelli, Ubba e Ivar. Assediammo Jorvik e abbattemmo Re Ele. Fu grandi giorni, ma ora sono lontani. Che cos'è? La mia parte di bottino conquistato all'epoca. La nascosi in previsione di tempi cupi. La sacca trabocca d'argento. Basterebbe per un'intera armata. Avanti! Sfidami fino a Jorvik, Eivor! Fammi rivivere l'antica gloria! Sei troppo ubriaco per una gara. Bevi anche tu! Sii leale! Perché indugi, amica? Attendi la primavera? Di restare in sella almeno. Ci vediamo a Jorvik. Più veloce, Eivor! Galoppa! Così dura starmi dietro? La mia giumenta deve avere bevuto più di me. Perché siamo a Jorvik? Non l'hai detto.
Facciamo visita a Re Rixig che possa regnare a lungo. Non ho abbastanza uomini per sconfiggere i Pitti, ma con Rixig e la sua milizia li sparaglieremo. Porteresti un re fantoccio in guerra, ma non il tuo Jarl. Shh, tienitelo per te. Le strade hanno orecchie, le finestre hanno occhi. Non ho acconsentito a un tale raggiro. Avresti dovuto avvertirmi. Eivor, amica mia, se ti avessi illustrato la mia strategia, non mi avresti mai seguito. Avrei preferito il chiarore del fuoco all'oscurità dei tuoi piedi. Non farlo più. Non ho più bevuto una goccia di vino dall'ultima festa di Yule. Aspetta, devo chiederti un favore. Non rivelare che Halfdan ignora i nostri piani. È meglio così. Ma sei pazzo? Rixig risponde a Halfdan. Lo metti in pericolo spingendolo a sfidare la volontà del suo signore. Rixig non può contravvenire a ordini mai giunti, no? Fidati, mi prenderò ogni colpa se il piano fallisse. Eivor Morso di Lupo e il procacciatore di Halfdan. Che piacevole sorpresa. Spero sia un bel giorno per te, Jorvik. Sì, si va avanti, con il poco che possediamo. Ma la nuova guerra dovrebbe portare nuova ricchezza, fino all'inevitabile tributo. Sento dell'astio nelle tue parole, o re. Non dimenticare chi comanda qui. Oh, sì, ricordamelo, Faravid. Ieri era Halfdan, ma oggi corre voce che sarai tu a guidare la carica. Sono confuso. Sì, tu rispondi a Halfdan. E ora lui ti ordina di lanciare un attacco alla fortezza pitta di Magnis. Muovere una guerra di tale portata al nord richiederà una considerevole quantità di argento e un'ingente forza di uomini. I miei soldati e il mio argento sono pronti. E aspetto lo stesso da te. E io offro la mia lama. Sarà una battaglia decisiva. Capisco. E Halfdan ti ha consegnato degli ordini scritti, vero? Da lui in persona. Non li abbiamo con noi, ma puoi star certo che Halfdan chiede il tuo aiuto. Si aspetta una vittoria. Mi spiace, Faravid, ma mi è impossibile aiutarti. Senza ordini precisi da Halfdan, non rischierò le vite di così tante persone. Ti rifiuti? Sì. Se fornisco un'armata, metto a rischio ricchi e reputazione. Halfdan disapproverebbe. Lui vuole un re forte e leale. Presumi di sapere ciò che Halfdan vuole? Delle voci non bastano. Forse Halfdan mi sta mettendo alla prova un'altra volta. È la peggior serpe di Northumbria, quel sassone. Ma ci servirà la sua armata, Magnus. E l'avremo, se falsifichiamo gli ordini di Halfdan noi stessi. Lo faresti davvero? Per documenti e spacciarli per veri? Certo. E so anche con chi parlare. Jor di Jorvik. Lui saprà aiutarci. D'accordo. Jor frequenta una birreria vicina. Cerchiamolo lì. Sì, i miei occhi.
birra costa più del pane. Si stava meglio quando c'era Audun. Yor, questa folla non sentirà... Yor, sai dove speravo di trovarti? Eivor, per gli dèi! Arrivi proprio al momento giusto. Molto bene, chi abbiamo qui? Vattene o soffrirai. Non dare noia ai miei amici. Darò noia a chi mi pare, dopo che ti avrò fracassato quella testa vuota. Sangue! La solita guerriera. Ti ringrazio, morso di lupo. Quegli uomini si sveglieranno presto. Con più buon senso, mi auguro. Cosa ti porta di nuovo a Jorvik? Incarichi segreti per Halfdan. Mi serve un'armata per affrontare i Pitti a nord. Halfdan ha pianificato un attacco che non può permettersi. Non è da lui. Sarò sincera. È un'idea di Faravid, non di Halfdan. Halfdan sa del piano o... Non sa nulla, ma mi ha lasciato libera di agire come credo, per motivi che non posso rivelare. Sì, ci è giunta voce. E tutti i nostri messaggi non hanno avuto risposta. Devo ricorrere a un trucco. Produrre dei falsi ordini da parte di Halfdan, per spingere Rixige a cooperare. Correrai non pochi rischi. Ti sono grata. Ci rivedremo fuori dalla casa del re quando avrai i documenti. Prendi un boccale e perdi dell'argento. Eivor, bevi insieme a me. Sembra che vi siate sistemati bene qui. Sì, le comodità certo non ci mancano. Ma io penso sempre alla Norvegia, al suo gelo e al suo calore. Eivor, fa più attenzione che puoi. Ci proverò. Posso bere più di un uro. Chiaro Odin Stost! Belle le capre. Ecco, prendi questi ordini falsi e prega che Re Rixige non se ne accorga. Confido che tu sappia quel che fai. Da Halfdan in persona, come vedi. Sì. Dunque, se i leali servi di Halfdan devono combattere, in ogni caso, il mio aiuto ha un prezzo. Se è di denaro, che parli? Ti ricordo che i tuoi soldati... Di Halfdan, mio buon amico. I soldati di Halfdan, perché l'ordine è suo, giusto?
Su via, stavo scherzando. Tutto a posto, dunque? Se Halfdan lo ordina, invierò la mia milizia. E tu avrai la tua armata. Bene, tienili pronti a marciare. Agiremo presto. Non appena saranno radunati, Lord Faravid. E non prima. Eivor, hai un momento per me? Ci vediamo a Stenwege. Faravid è un uomo di Halfdan, come gli Hemming dello Snottinghamshire. Come noi qui a Jorvik. Ma tu no. Non mi piacciono i giri di parole. Tu per chi combatti? Veramente. Combattiamo per Halfdan e la Northumbria. Leale fino all'osso, vero? Perché parli di lealtà? Cosa vuoi sapere? Una domanda innocente. Lealtà è una parola che quando pronunciata ha il sapore del miele. Ha un gusto dolce, ma molto effimero. La Northumbria ha un ribollire di segreti che persino tu ignori. Fa attenzione, guardati le spalle. Faravid mi attende a Stenwick. Eivor, è bello vederti. Dove sono i sassoni? La fortezza non cadrà da sola. Pazienza, Rixi che ha promesso un'armata. Dove sono Yor e Lufvin?
Io fino a più avanti con le spade di Jorvik. Vieni. Gli alleati sassoni hanno raggiunto Magnes. Andiamo. Dan si unirà a noi, o sarà troppo risentito. Grande battaglia, senza dubbio. Spero che Faravid abbia un buon piano. Speriamo che vada tutto bene. Eivor, la ruota di Faravid. Pronti con gli scudi? La battaglia è vicina. Un'altra battaglia insieme, Dio mio. Sì, mio Jarl, come nei bei giorni andati. Come osi parlare dei giorni andati? I giorni in cui la mia parola era sacra. Quando la luce della mia gloria illuminava il mondo. Come osi parlare di quei giorni? Non contano niente per un traditore come te. Chi ti ha detto questo? Una nuova alleata più leale di un vecchio amico. Eivor, due facce! Ecco il tuo nome! Io sono qui per Halfdan, per dargli prova di valore e lealtà. Puoi incolpare solo te stesso. Basta coi litigi, voi altri. Siamo sull'orlo di una guerra. Risparmiate la rabbia per il nemico. Liufvin ha ragione. Combattiamo e mettiamo fine alla guerra. Ora è tutto ciò che conta. Guardate, i Pitti inviano un messaggio. Vieni, amica dei corvi. Proporrai loro una tregua con la tua lingua affilata.
spostatevi e tornate di corsa oltre il muro. I romani lo hanno innalzato per respingerci, ma noi siamo ancora qui e loro no. Anche voi sparirete un giorno. Muro o non muro, noi abbiamo più dei. Forse avremo un solo dio, pagano, ma abbiamo molti più amici. E ora chi è il legittimo re di Northumbria? Il regno ha parlato! You suck!
I Pitti si porteranno questo ricordo all'inferno! Cerchiamo il codardo, Rere! Azione! Attaccate! Questi sono gli ultimi! C'è sapore della vittoria e della sconfitta di Rixi. Era lui la mia spina nel fianco, il traditore che stavo cercando. Aspetta a gioire, Haldan. Forse Rixi è vivo. Quel codardo giacerà freddo sotto un mucchio di neve, non importa. Non avremo finito finché non troveremo il suo corpo. Non rilassarti, non ancora. Eivor, sii un'aquila o rimani un corpo? Fuggendo verso nord! Fattami in pace, demonio!
Incontrerai gli spiriti, traditore. Leale Consira, ti prego, riportami a Yorvik, che io possa aspirare a casa. Non mi restano altri favori da offrirti, Rixige. Presto camminerai a fianco al tuo dio. Ma non vedo luce, non sento calore. Vedo solo un freddo antro oscuro. È la porta ghiacciata di Hel. Cosa mi attende là, Eivor? Che cosa mi attende? Una morte degna di un vile cospiratore. Era l'eroe di saghe cantate a se stesso. Un sassone che amava la sua terra. Non denigrarlo per questo. C'è del vero, lo ammetto. Basta con i re sassoni, Eivor. Non do più il burattinaio. Il destino di questa contea appoggerà sulle mie spalle. Indosserai tu la corona, con tutti i pesi che comporta. Sì, ma non regnerò solo. Ho alleati e amici che mi sosterranno a dovere. Parleremo di alleanze a Yorvik. Lasciamo questo re al suo regno d'inverno. È necessario occultarmi qui. Moira, dov'è Asta? Eivor, benvenuta. Halfdan è appena uscito con Farad. Non saranno lontani. Oh, non si tira fuori le palle. Chiedile di agitarsi un po' insieme a te. Ma io non ho mai danzato con nessuna prima d'ora. Thank you.
Rixic, fatico a sorprendermi. Mi ha colto di sorpresa. La cerimonia ci sta chiamando. Non facciamo attendere la folla. Eivor, sì, allora, incidere i nostri nomi nella storia. Hai festeggiato a dovere. L'incoronazione è imminente. Per ora sono soddisfatta. Andiamo a fare di te un re. A Eivor e al clan del Corvo di Mercia, nostri nuovi alleati nel sangue e nella gloria! Alzo il mio corno e la mia voce per cantare le lodi di Re Halfdan. Corona celeste, quercia delle valchirie, tessitore di saggezza. Che tu possa vivere e regnare a lungo. Skål! Skål! Moira, cos'è questo metallo? È tenero come i condotti romani. Ah, è piombo! È un metallo tossico! È stato il piombo a rendere folli i romani. Può il metallo fare questo? Oh, Dio del cielo, sì! I romani lo sapevano bene! E la mia povera madre, lei... lei ha bevuto da coppe come questa per così tanto! Lei... Tu... tutti questi anni mi hai donato solo veleno! Mi hai donato la pazzia! Amico mio, ti prego! La malattia offusca il tuo giudizio! Questa malattia non è stata un incidente. Mi fidavo di te. Rinfodera l'arma, Paladino. Eivor, fallo ragionare, ti prego! È vecchio, malato, e la sua mente vacilla. Idiozie! Tu mi vuoi morto, porco schifoso! E io mi sono fatto ingannare! Il tradimento merita sempre una punizione. Dopo le battaglie combattute insieme, dopo le vittorie! Se nel mio clan ci fosse un simile traditore, gli strapperei la pelle dalle ossa. Non sei più un guerriero, amico mio! Ti piace? Traditore, figlio, dallo in pasta ai lupi! Ah!
Qui si conclude il nostro viaggio. Alzati, sporco traditore! Alzati e battiti! Amico mio, ricordi quando ci sfidavamo lanciando i nostri destrieri al galoppo su queste terre? Eri sempre il più veloce. La vittoria era sempre tua. Perché te la lasciavo, mio Jarl. E quindi ti lascerò la vittoria anche quest'ultima volta. Sono certo che ci rivedremo ancora, amico mio. Nella grande sala. Halfdan, è tempo che io vada. Parto per la merce. Torno a casa. Allora tieni. In segno di amicizia. Un vincolo tra i nostri clan e un simbolo del doloroso prezzo pagato per la pace. Speriamo di essere nel giusto. Bene, credo sia tempo di tornare da Randvi. Le darò la buona notizia. Ulubao, che piacere vederti. Ho conosciuto Jarl Halfdan nello Jorvikshire, che poi è diventato Re Halfdan. Ora siamo suoi alleati. Bene, molto bene.